A causa di questa guerra Russia-Ucraina, Vicenza è la provincia più penalizzata del Veneto, la seconda in Italia. Vicenza, seconda provincia italiana più colpita per numero di imprese in prima linea. La guerra, questa guerra, è peggiore della pandemia. Questa guerra sta penalizzando oltre 20.000 imprese, con 160.000 occupati. I prezzi energetici e i prezzi delle materie prime stanno penalizzando tutte le nostre aziende. Costo delle materie prime, crisi energetica, sanzioni alla Russia in guerra con l'Ucraina, due paesi che insieme valgono 530 milioni di euro per l'export vicentino. L'export per quanto riguarda Vicenza incide per 530 milioni e questo è un dato che porterà sicuramente delle ripercussioni sulla nostra provincia. Abbiamo bisogno che questo momento finisca il prima possibile. A queste condizioni per diverse aziende del Vicentino diventa antieconomico lavorare e si potrebbe arrivare al paradosso di un lockdown volontario, chiusure provvisorie per far fronte ai costi dell'energia e delle materie prime. Le nostre imprese rischiano anche la chiusura perché i costi energetici e i costi delle materie prime sono troppo elevati e i nostri imprenditori stanno pensando di fermare la produzione. Insomma, serve una reazione forte e decisa. Dall'efficacia e dalla velocità delle scelte politiche, oggi più che mai dipende il futuro, l'avvenire delle imprese italiane e in particolare del Vicentino, quelle che in questa contingenza soffrono di più. Servono mercati alternativi per dare una prospettiva a chi oggi non può più lavorare col mercato russo e ucraino. La tenuta del sistema economico è a rischio, la resistenza non può essere ancora lunga. Innanzitutto serve un piano energetico e non da domani, ma da ieri. Il governo dovrebbe operare e siamo già in ritardo perché le politiche energetiche non sono da fare in questo momento, erano da fare 10 anni fa. Certo che meglio tardi che mai, ma bisogna prendere spunto ed essere veloci in trovare soluzioni che possono far ripartire la nostra economia.